Ecco la mia coccinella portafortuna, stamattina è già salvata, è ricaduta in acqua e è andata a bere qui sulla bacinella, visto che poverina ha naspato, questa abbiamo tirata fuori, sta asciugando le sue ali, tra poco prenderà il volo, spero che mi porti tanta buona fortuna. Ciao coccinella, buona giornata.